Un saluto a tutti cari amici di YouTube. Adesso volevo continuare con l'argomento delle rune. Adesso arriviamo alla runa numero 16, Sovulo. Corrisponde alla lettera S, questa è con la conchiglia, quest'altra invece con la pietra. Il suo albero è il ginepro, la sua pietra il rubino, il colore è bianco argento, il suo elemento è l'aria, il suo segno zodiacale è il toro, e il suo sesso è il sesso maschile. La divinità è sono gli elfi della luce, da non confondere con gli elfi delle tenebre, che sono un po' come. Gli elfi della luce sono un po' come gli angeli per gli ebrei, per i cristiani e per gli ortodossi e per i musulmani. Il significato è sole, il canto del sole. Infatti, questa è la runa che più rappresenta il sole, colore argento, ma rappresenta il sole. Per incidere questa runa si deve prima fare una linea dall'alto in obliquo verso il basso, verso sinistra, poi continuare in basso verso destra e poi in basso verso sinistra, e mentre incidete dovete recitare: il sole e il vento, la luce del giorno, condurranno il mondo ad una nuova perfezione. Pescandolo in positivo alla dritta, qua è capoverso perché è come se fossi in uno specchio, alla dritta è abbondanza materiale. Raccolti, rigogliosi, amicizia, fertilità o anche felicità. Al contrario, a testa in giù significa cecità, può significare anche pretendere il superfluo. Questo è quello che significa la runa Sovulo, secondo la mitologia dei norreni. Diversamente dalla mitologia degli egizi, dei romani, dei greci e di altre mitologie, qui il sole è di sesso femminile e la luna è invece di sesso maschile, che poi sia la luna che il sole sono spesso inseguiti da dei lupi, e così i norreni spiegavano l'eclissi. Ho spiegato anche in un video precedente come chi erano. Allora, la divinità sole era Sol ed era di sesso femminile. La divinità della luna era invece di sesso maschile. Ati, anzi no, Ati era il lupo che significava odio e inseguiva la luna, mentre Skol, inganno, era il lupo che inseguiva il sole. Il loro cognome era Rodutnisson. Si pensa che fossero entrambi figli del lupo Fenrir. Adesso andremo a capire come si chiamavano. La divinità del sole era femminile, personificazione del sole era Sol. Mani, la personificazione della luna, ed era maschile. Bene, amici, con questo video sulla runa Sovulo è tutto. Ora vi saluto. Un abbraccio immenso dal Gran Mitico.